l'asino carico di spugne e l'asino carico di sale con gravità d'imperator romano un asinaio col suo scettro in mano guidava due corsier di asineria l'uno di spugne carico con chiasso moveva i piedi veloci l'altro carico di sale stentava il passo come se camminasse sulle noci e va per valli e va per strade e monti le brave bestie arrivano finalmente al guado d'un torrente che a piedi asciutti non si passa mai il buon uomo che fa senza anche dei ponti salito in groppa a quello delle spugne come era naturale caccia davanti l'asino del sale questo volendo far di propria testa dopo giri e rigiri entra in un gorgo così fondo che quasi mi ci resta ma a furia di sgambetti in quella piena la bestia fece in modo che non sentì più peso sulla schiena tutto il suo sale si era sciolto in brodo supponendo anche lui di uscire da fanno mastro spugnaio vuole far lo stesso a guisa delle pecore che ciò che l'una fa le altre fanno entra nel fiume infino che gli giunge l'acqua alle orecchie e vi beverlo in tre il mulattiero l'asino e le spugne ma queste spugne e me fatte del troppo ber troppo pesanti resero il bel servizio di tirar la bestia in precipizio bestie padrone vi sarebbero morti e senza remissione se non li soccorreano a menime buone a noi basta aver visto a nostra vera istruzione morale che se tutti fan tutta una maniera si casca in fondo e ci si perde il sale fine della favola l'asino carico di spugne e l'asino carico di sale questa registrazione è di dominio pubblico